E ciao ragazzi! Oggi siamo ritornati sul canale di Big Matty Matto Caruso Siamo ritornati su GTA 5 E ragazzi siamo con Michael perchè abbiamo una missione da fare con lui Per dire subito di andare a farla Oh calma non mi cassa la macchina Allora Ho una missione da fare Infatti abbiamo tre missioni da fare con Franklin Vabbè una e sono i sospetti là E poi tengo due da fare anche con Michael Oggi andiamo a far magari una con Franklin E poi una con Michael Mi sparano va bene Ok siamo ritornati che abbiamo una missione da fare qua A casa Di Peggy Oh merda Aia Va bene Aica vi ricordo di lasciare l'acchio e iscrivetevi al canale E qui vedete la campanellina E qui vedete la campanellina Ma sai cosa cosa sarà un po' molto Non ho capito come tu copi Cosa copi I'm a woman Ha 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 Hehehe But girl I done done all that i can do But you know how boys are Wait a minute O girl Ouff How much further We ain't even going 5 yards yet Ok I know i'm just asking This is spirit walking Exercises body and soul It's all the rage M'hanno fatto a non sentirci M'hanno fatto che non possiamo andare? Aro il bloco, con il choppio? Tu devi andare con il tuo fatto Ok, tu lonti, lontano E' il clon D, lontano di Bologna Dio, ti ho detto, non c'è più gambello retrofini Cosa di fare un po' di paper Tu fai un po' di paper, lopo? E non c'è nessuno qui qui gambello Il sembrava così, devi sapere la differenza, man F***, man, bravo Mi mamma sarebbe molto felice, homi She won't be dead anyway, so if she can get the f*** out You got the wheel, homie Saliamo sul furgone, saliamo sul furgone E' ciò che sale in una magna Bello chopp Che bellino Salento dalla magna Ehm, credi La rega, per fare la missione con chopp E Ehm Con chopp Ehm Lamar L'amico, l'amico Il migliore amico di Franklin C'è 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 In estate frani C'è L'arrivo Ma Nascmaybe C'è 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 頭 Vo perchè sono un po' già tutto però vi consiglio una cosa io non lo fumo, a un certo punto non so neanche io come fare un vi dico solo una cosa ci sarà una scena non tanto bella di ciò non morirà però chissà non sa però vi cambio il quale che sapete ben perso cosa intendo perchè fa la missione c'è se non mi sbaglio deve essere così se mi sbaglio dovrebbe essere questa qua mi sbaglio quindi si ci sarà un po' brutta di ciò si non ho sbagliato missione no non ho sbagliato missione per niente ok questo è un po' brutto di ciò si non ho sbagliato non ho sbagliato se non ho sbagliato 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 ma non ho sbagliato ma non ho sbagliato ma non ho sbagliato io sono il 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 dobbiamo... oh oh oh... era una bella cosa difficile mannaggia di qua! donna mia... mettono sempre in mezzo e non mi fanno mai guidar non ci sta lasciando dietro damma che cos'è? guarda che si è vero stagione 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 Dai, prendiamo quello stonzino, giù il muo Proviamo, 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 proviamo Dove fuggi? Non capiamo Ci dà solo un cioppolo Ok Cerchiamo di capire dov'è, qui e su Ma regà, non sto comandando io un cioppolo in questo momento, eh L'uomo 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 raga io non me la ricordo bene perchè ma quanto tempo che non ci gioco questa missione ecco che la mostra venendo guardate cosa succede peccato che sta facendo il problema è che cioppa cioppa quello là è maschio cioppa cioppa ok e lussiamo le merci muoviti fai il serio primo cioppa è un po troppo veloce comunque cioppa è il miglior cane del mondo comunque penso un po troppo scopare cioppa è il miglior cane mi piace cioppa è il miglior cane Ah, vittì, vittì Comunque, venga, Chop ha tirato la passaggia Però non si è accorto che quella è un maschio Ehm, vabbè E niente E niente Vabbè, ho ammazzato una persona Vabbè, comunque, guardate qua Qui vive la madre Torno sul furgo Che devo fare? Qui viviamo dopo C'è un problema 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 Oh, you owe me a fuck, too, you motherfuckers This is some bullshit Take me down the cut Man, what the fuck is wrong with you, nigga? I was getting us paid What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone All right, motherfucker You the motherfucker You better watch out for them ballers They gonna be on you now Them cops gonna be on your ass, too Yeah, I ain't worried about it I'm a motherfuckin' gangsta, you know how I do I can take care of my sizzle No, the fuck you kids ain't Va bene Passiamo Viva, vabbè, salviamo Passiamo semplicemente A Michael Che abbiamo una missione Anzi, abbiamo tre missioni da fare con Michael Andiamo a fare quella che ci indifica di più Potevo andarci anche con Franklin Potevo andarci con te, va bene lo stesso Mi va bene Mi va bene Ci sta a usare ogni tanto anche Michael Oh, regà, non vedo l'ora di usare anche Trevor Perché, regà, le missioni più spietate Vi dico solo una cosa Solo con Trevor Cioè, o solo con Trevor O solo con Trevor Le missioni più spietate Sono bellissime le missioni con Trevor Infatti non vedo l'ora di farle Speriamo che non dobbiamo fare yoga Perché non so fare yoga Andiamo a casuccio Terapia di coppia E non ho niente Ci devo fare quella cosa E fumi sempre, Michael Fumi sempre Non si fuma, fa male Eh niente, regà Questa qua ci sta scopando la... La moglie di Michael Va bene, regà Andiamo a uccidere quello là Dai, stiamo con... Segui il maestro di tennis Ovviamente regà Fenty non ci abbandonerà mai Fenty in numero uno Ma regà, ti è vero anche cosa qua Un po' pazzoide Questa missione Regà, sta un casino Non mi spiego neanche perché Sarà un casino Andiamo avanti e basta Ahia Oh Alevati Mi è bella detto Insulto in Puglia Se in Calabria O in Saldo Lungo insulto che... Lasciamo stare Non voglio dire... Oh... Eh, ah, io comunque non sono di Puglia Né della Calabria Né della Sardegna Se in Napoli Ma voglio aggiungere il Caio Dove abita lui Ma in realtà Non abita lui E poi scoprirete cosa succede Dico solo che andiamo a romper la casa di un boss E quindi che è un casino Ecco qua questa quella macchia Andiamo a I told you, I comped the session, bud. There were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand. Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's got to get worse to get better. Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face! Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down. Oh, I hope it is, bud. We hooked up, man. You come into my house, take my money and nail my wife? Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that I was uncool, bud. My bad. Seriously. How fucking magnanimous. May I please offer you my applause? You fucking motherfucker! No! And we'll see how you like it when someone fucks with your shit. Oh, hey. Wait! You got the wrong idea, pal? Buttiamo giù casa! Evviva! Here we go! Haha! Let's see what happens! Oh, you are probably crazy! Oh, shit! You see this shit, dog? Push the pedal, homie! Man, I'm getting crubbing outside tonight, dog! Oh, give me some! Are you fucking serious, nigga? Go do. Ah! Fuckin' A! Let's see how he like that! Wow, man! Fuck! Fuck him! Yeah, fuck his deck! Hey, homie! I think you put a little more than a deck down. Yeah, it's a foolish man who built his house on sand, baby! Hey, man! I don't think my boy Matthew was thinking trucks when he rode that shit! Matteo, eccomi là! Ok, guys, perciò che questa casa è di un boss. Quindi... Ecco i guy di... Martin Madraso, un boss. Hey, watch! Fuck you! Fuck you! Whoa! Whoa! Oh! Martin? Martin Madraso? Hey, man! Some mean looking motherfucking essays right behind you! Are you kidding me? Get me, man! Get! You do something? I'm trying to get you! Where are we on? I got one! Oh! What the hell? I got one! We got a book, man. Go! Can you see him? Are they still back there? Hey, let's go! Let's leave them behind. si tengo una pistola buono dai andiamo a casa sua dai non voglio essere Michael perché voglio che guida da solo ma così rispetto alle guida però basta andiamo ok caro non è il 6 risotto tutto c'è non succede altra roba non è così Ma che cosa fissi da cos'è? Ma che cosa fissi da cos'è? Ma che fissi da cos'è? Ma che cosa fissi da cos'è? Ma che cosa fissi da cos'è? Sono Franklin. Licenza. Ora, Franklin. Potremmo aiutare il signor De Santa qui? Chi sono io? Penso Martin Madraza. Buon ragazzo. Potremmo aiutare un po' di grado. C'è un'azzo. Non è solo un'azzo di politica. Un'azzo. Un'azzo. Ma che cosa fissi da cos'è? Un'azzo. Un'azzo. Ehi, mi chiamo Michael Ehi, ma è come potete pagare bensì 2 milioni di euro per comprare la... ... Oh man, I'm mortgaged up to my eyeballs Look, I only know one way to make money I'm gonna have to give an old friend a call Lester I think he's in town somewhere I'm gonna have to track him down Just give me a little alone time, alright? Alright, Della Fuck Shit And BensiFegas finisce così Con BensiMichael che deve cercare di fare una bella rapina grande Perché faremo una bella rapina in banca alla gioia e levia Cioè faremo una bella rapina in banca alla gioia Bravissimo sono Is this still the number for Lester Crest? Who's asking? Who's asking? Who's asking? You're awful cagey Even for a dead man, Michael Oh, you don't sound good buddy You fucker Vabbè Allora Ok, io direi Posso mettere in balsi Di raga, che per favore immagini qui abbiamo fatto un bel po' di roba Abbiamo fatto Abbiamo vendicato Un po' mai come amore con i debiti fino al collo Perché deve pagare I debiti e niente Di raga, che Possiamo di ci approssimità Lasciate like, scrivete al canale Lasciate la campanellina Condividete con questo video Scusate Condividete con questo video Tutto lo sapisci E soprattutto tu raga Cercate di iscrivervi Veloce perché sono questo Sono Michael Penn E vi picchia, capito? Con la bocca aperta Ah Vabbè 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 Vabbè